tua sottiglia, come un ferro filato alla tinacchia. Amori, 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 amori. Mettiti cucchiddi mediodía e pedici spisi. Il detto di oggi è un piccolo concentrato di umiltà e saggezza. Infatti, solo le persone davvero grandi sanno essere umili e quindi scegliere di accompagnarsi con saggezza a persone di cui riconoscono ed ammirano una grandezza superiore e le grandi capacità di esempio. Etimologia. Meglio deriva da melius, comparativo neutro irregolare di bonus, declinato melior sia al maschile che al femminile. La parola in lingua siciliana meglio presenta la particolare forma vocale GGH, con la G dura che sostituisce il nesso grafico GL e si ripresenta uguale in tutte le altre parole derivate dal latino, come potrebbero essere figlio, famiglia, sveglio, moglie, eccetera. Il detto indica chiaramente un percorso virtuoso. Avere delle ottime frequentazioni ci conduce ad un livello superiore e non importa se per ottenere frequentazioni utili alla nostra evoluzione dovremo affrontare qualche sacrificio, qualche spesa di troppo o qualche disagio. Il senso di ammirazione e di emulazione che appare in questo detto è il lato buono, costruttivo e fattivo del corrispondente rovescio della medaglia, quel senso di invidia di cui ci siamo occupati qualche settimana fa parlando dell'uccellino in gabbia che canta per invidia o per rabbia. Provare ammirazione ed un senso di emulazione delle capacità altrui, secondo la saggezza popolare sicula, è salvifico. Ci porta in alto, ci fa respirare l'aria buona dei migliori e ci aiuta a realizzare la migliore versione di noi stessi. Essere umili e praticare ammirazione per i talenti altrui è già di per sé un talento e ci rende grandi. Se vuoi liberarti dai vizi, devi stare lontano dall'esempio dei vizi. Scegli compagni migliori. Disclaimer. Il dialetto messinese, variante della lingua siciliana, lingua madre ufficialmente riconosciuta dall'UNESCO, è una lingua attualmente parlata da 600.000 persone e fa parte del gruppo delle lingue indoeuropee. È a rischio estinzione. Adotta il dialetto messinese, salva la tua tradizione!